Ah, fai, dai, dai. Com'è che faceva? Step, lo vuoi capire che hai sbagliato? Step, mi faccio una faccia così! Step, solo schiaffori ti sto prendendo, Step! Adesso inizio con le mani chiuse, ti spacco il naso! Vai a casa. Vai a casa! Step, madò! Step, hai sbagliato! È uguale, uguale!